teletalpone. Buonasera Mara. Ciao Lamberto. Benvenuti alla nostra vita in diretta. Diamo il benvenuto ai gentili ospiti in studio, cominciando da Mauro Corona, scrittore e artista nostrano, onorato di averlo fra noi. Seguiamo poi con il ministro Rosibilli, presidente del PD e vicepresidente della Camera dei Deputati. Seguiamo poi con Alfonso Signorini, conduttore televisivo, direttore responsabile del settimanale Chi, specializzato nella cronaca rosa. E poi a finire Luciana Di Pizzietto, chi è che non la conosce, simpatica cabarettista, la comicità in persona. Passerei ora la parola a signora Mara Vernier. Siccome stiamo sforando, iniziamo subito da Mauro Corona. Prima al bottiglione, via. Cosa qui? Io le so come trovavamo il campo. Allora, prima c'è papà al tuo bottiglione e senti. Caro Mauro, beh, Berengaria su Morgan l'ha già parlato tutto l'altro anno. Ma una piccola riflessione non la guasta mai, visto che qua sono in sto elegante studio Rai. E mi piacerebbe scominciare proprio dai miei paesani, visto che adesso ti fa la sua festa tutti gli anni. L'altro anno, a parte qualche piccola lamentela, non è andata neanche a male per quella. Legna spora solo ancin de bordelli perché tutti io le amaiare il portello. Ma per la solita maledetta pressa di andare, certi noi aveva tempo di aspettare. A far casin però e a dargli una grossa man, mi dispiace dirlo, ma l'è stato qualche nostro paesano. Questo l'ha trovato al giusto momento per creare un po' di fermento. Forse anche per dimostrare tutta la sua intelligenza, noi però non capito che di questi possono far benissimo senza. Sto anno, su un'altra roba un rischia grosso, che la ne restesse per sempre sui gossi. O sono accorti quei là da Frontin che Navagli aveva già impiantato il PIN. In questo momento abbiamo un filmato che Subito la cronaca. alle partire l'allarme del nostro sindaco Franco perché Morgan non poteva essere ramanco. A tutti i costi se doveva cattarghe in un pibel, tanto che ne ha fatto girare tutto con un fel. Di questo però non sono stati buoni. L'unica soddisfazione solo quando il sole non visto inclina verso Sant'Antoni. Non si sa se il fea per salutare o se invece a stea per ribaltare. Finalmente dopo qualche dì tu sto mistero non capì. Come per miracolo gli è tornato dritto? Era solo il vento che gli aveva fatto un brusco effetto. Sentiamo anche la ministra Bindi. Buonasera. Prego. Sì, allora lei mi vorrebbe sentire un attimo per a livello nazionale, dice lei. Io vorrei aprire un dibattito sulla politica e sull'andamento nazionale. Bene. Cara Rosi, per l'andamento e la politica nazionale, qua mi piacerebbe c'era un pal. Ormai sono stufi di vedere in televisione ogni dia un gran rebalton, robe brutte, disastri e delitti e una battaglia continua fra i partiti. Questi, per salvarsi la poltrona, de die e de notti se le sona e se bastona
da cavarsi quasi gli occhi, e si odia e dopo torna ancora soci. E si muove sempre con la scorta, ma per risolvere i problemi gli tocca sempre a porta. Sentiamo ora il signor Signorini. Buonasera. Io vorrei sapere qualche scoop sui nostri politici, perché io ne pubblico abbastanza, ma vorrei saperlo anche da voi come va l'andamento. Adesso sentirà. Caro Alfonso, ultimamente ai transi alle signorine, questi gli riserva 1000 moine, così che parla televisione e giornali, ma dei problemi dell'Italia non se ne parla mai. Anche lo zio Aledrio Meditar se l'è il caso di molar. Tutti i che balega il suo terreno, tanto che lui non può più far secca il suo fieno. Dopo da quando che gli ha spaccato i denti anche al nas, lui ha pensato che era meglio molare il panigas. Così tra Monte Carlo e Villa San Martin, questi due ultimamente gli hanno piantato un bel casino. Anche perché una volta la Escort era una discreta macchina da rally. Adesso invece sembra che sia una che gli dà via per i schegli e anche per i gioielli. Della Rudy noi stasera non ne parliamo, perché Massa l'ha rotto sui giornali e le televisioni. Invece il nostro Amorgan sprizza il cenon, perché è quello che ne porta l'acqua e anche il vin bon. Altra domanda, sentiamo anche la Luciana di Tissetto su qualche argomento. Intanto vieni qua e siediti qua, dalla buona. Prego. Io parlerei del Walter e della Yolanda. Ma Trichiana, come andiamo qui Walter e con le Yolande? Senti. Cara Lucianina, questa è una domanda un po' impertinente perché mi toccaria andare controcorrente. In realtà sarebbe meglio non parlare perché qua viene poco da contare. Dopo ormai la nostra pure Trichiana è sempre in mezzo a qualche situazione strana. Mi sa che su qualche argomento di pura attualità mi sente anche di dir qualche verità. Allora che slunghe qualche piccola nozione sull'andamento del nostro comune. Mi tocca però dirla sottovoce pian piano che questi noi metaglie la lingua e anche le mani. Qua è un argomento di pura varietà sull'andamento della nostra viabilità. Ultimamente le strade, quelle comunali, le passate di qualità come al formai. Abbiamo filmato. Caro Lave, tiene dei bus come al Gruviera e questi li ha venduti anche all'ultima Curiera. Gli operai poveretti qualche volta si prova anche a asfaltare, ma è una roba proprio da non guardare. In parte anche convinti di fare un bel lavoro, ma il catrame costa come l'oro. Allora gli metta in cima su una seccia perché le do i bus da stroppare su sulla niccia. Se dopo i bus invece che 2 e 3, una resta sempre in trio, non si sa perché. Forse alle colpa che ha finito l'asfalto o loro di tutto il lavoro non aveva l'appalto. Come potete vedere i filmati continuano a illustrare l'argomento, diciamo abbastanza scottante, diciamo, per quanto riguarda il nostro comune. Andiamo avanti. Anche a loro per tutti non gli hanno sti sperati frutti. Mi sa che qua in comune non ha prodotto per noi per nessuno. Forse all'estate un'idea un po' azzardata, ecco perché là ho visto poca gente che ho su insalata. Dopo mi risulta che anche il pedibus all'andare più lento di una riga di studio.
Un bel dì ho visto la corda là sulla cuneta abbandonata e voi altri sul punto in bianco cambiare strada. Parea una scoperta interessante e lusinghiera, ma dopo poco sono tornati alla corriera. Difatti non era giusto che quei da faldine e spin solo loro gli andasse a scuola montati sul polmin. Anche per le scoate sono tornati a tempi remoti e sì che a questi convinti si aveva dati i voti, perché diceva questo sì, è un gruppo veramente tosto, ti vedrà un po' di te tutte le robe le torna a posto. Adesso invece non sono più buoni di vedere nessun dretto, solo che robe fuori dei cassonetti. Ma la scusante è sempre quella, non ve ne è più per nessun schei scarsella. E sì, è proprio questa la verità, e la colpa sempre è solo che della solita liquidità. Qua, vengono grosse titubante quando si parla di pubbliche finanze. Questi gli continuano a predicare che si fa sempre più fatica a sbarcare. Però sinceramente non ho mai visto nessun lamentarsi, specialmente nessun comunale impiegato, per il proprio stipendio non pagato. E non mi pare neanche tan preoccupati, in verità penso che i soldi per loro si è già accantonati. Qua ormai sono arrivati alla frutta, ma questa che stai per contarghe l'ha messa ancora più brutta. Qualcuno si è sentito parte lesa per le due statue messe sul muro della chiesa. Subito le sta chiamando la soprintendenza perché questa la desse a qualcuno la penitenza. I filmati continuano per illustrare, diciamo, quello che sta succedendo a Trichiana, come potete vedere. Ma vedi che gran monada, solo per il gusto di darghe al prete una fregata. Io proprio non dirne bellunesi tu coi, ma lei mi sa che qua avevano anche trichianesi moltoi. Sulle robe degli altri, questi è sempre pronti a mettere il nas, però sulle sue, loro le primi che tas. Ecco perché, dopo sta mia ultima sparata, anche le campane le vorrei dargli una bella suonata e far vibrare per finga il campanil e gridargli a questi poveri imbecilli. Gli parelo che sia andata ancin sul pesantin, forse è vera, ma su certe robe non sono più buone andare via dei fin. Spero solo di non aver offeso nessuno, specialmente sulle storie di qualcuno. Ma so che voi siete massa intelligenti, faccia parghela con quel che viene dai testamenti. Purtroppo abbiamo finito il tempo a nostra disposizione, mandate la pubblicità e arrivederci alla prossima puntata.